Potete riprendere. Oh! Qui Sì. nel gluteo. Sì. E... Quello che tra l'altro ti era già capitato. Sì, un paio d'anni fa e mi avevi fatto... Che 2 anni tutto a posto. Invece Sì. adesso è ritornato. Sì. Ok. Hai fatto cose particolari? No. Molte volte stando molto seduta? No, probabilmente la postura come mi dicesti... All'epoca. Piegati un po' in avanti. Bravissima. Scendi giù, scendi giù, scendi giù. Ok, puoi tornare? Va bene. Allora, pancia in su, testa qua, mettiti bella comoda. Va bene. Io credo che dipende anche da come metto il piede. Mi dicono sempre che metto il piede male. C'è dolore? Sì. Coincide quindi col punto? Ok, siamo di nuovo sull'infiammazione del muscolo piriforme. Vediamo un paio di cosettine. C'è dolore dietro la schiena facendo questo? No. No. Dolore dietro la schiena facendo questo? No. No. Ok. Un pochettino coincide. Allora rilassati, non mi aiutare. Morbida, morbida. Abbandonata. Perfetto. Un piccolo blocco sul bacino c'era. Bene. Molto fastidio? Rilassa. Bravo. Oddio. Gira un pochino da questo lato. Stendi le gambe. Più rilassata che puoi. Non mi aiutare, rilassati. Brava. Morbida. Pancia in su. Brava, morbida. Bravissima. Ok? Sì. La solita paura Ancestrale. da sempre. Morbida. Brava. Perfetto. Morbida, morbida. Rilassati. Abbandona le gambe. Brava. Molto bene. Stendi le gambe. Rilassati. Morbida, morbida. Abbandonata.
Dopo facciamo lo sblocco tramite il sacro. Morbida, morbida, rilassa. Morbida. Bravissima. Pausa, così ti riprendi. Oh, Riposa. Pausa. ho dolore qui. Quindi non solo sul piriforme, che conosci, pure sotto. Ti spiego che cosa è questo. Guarda. Sì. Quella è la tuberosità ischiatica, che sarebbe praticamente l'osso sul quale tu ti siedi quando sei poggiata, va bene? Sì. Qui c'è l'attacco del bicipite femorale, che è il muscolo posteriore della coscia. Quindi quando ci sta una retrazione dei muscoli posteriori, oltre al piriforme, ci sta la retrazione dei flessori, che tirano da dietro. Quindi tu senti il tiraggio sia nel punto specifico dello sciatico, dove ci sta il piriforme, sia invece la parte poi che tira sotto della gamba, che tra l'altro in questo muscolo ci passa sempre all'interno dello sciatico, nel bicipite Ah, e femorale. che differenza c'è invece dal dolore quando uno dice ho la sciatica? No, è sempre una sciatica che ti ha doppia compressione, perché la sciatica o ti parte dalla radice, oppure tu sei in periferia, sei già nel gluteo, e in questo caso c'è il piriforme nel gluteo qui, e poi invece il bicipite femorale sotto. E tu c'hai tutte e due, bicipite femorale e piriforme. Ecco perché l'allungamento muscolare sulla coscia sarebbe l'ideale, coscia posteriore. Sì. Comunque, andiamo a vedere il resto. Pancia in giù. Ok, rilassata, comoda. Fuori l'aria. Brava, morbida, morbida. Bravissima. Ok. Piano piano resisti. Bravo, piano piano. Grazie, grazie. Oddio. Ai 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 ai. Piano. Ok. Pausa. Bravo.
Piano piano ci mettiamo seduti, vieni qua, vai con calma. Ok. Prima cosa da valutare, leggerezza sul punto e se si alleggerisce il tiraggio. Sì, Cammina piano piano, meglio, decisamente. vai, fai una bella passeggiata così intanto scioglie un pochettino il muscolo del nervo. Andata? Sì. Ce l'abbiamo fatta. Grazie. Grazie di averci seguito, fateci sapere nei commenti cosa ne pensate. Ciao a tutti! Ciao.